Tarzan 2 Saluta i tuoi fan André André occhio che là sotto Tarzan si arrende, tu fai da metà YouTube seconda parte Ci infiodi un'asse André Dai facciamo vedere un po' le facce di tutti Zimbolo Così su YouTube ci sei anche te Grandi lavoro La scaletta dietro e infiedarci una tavola Marco Infiedarci una tavola quadrata Io Cast away La saga continua Arrivederci La sagra del pece